Mando, non vedi, non vedi i vicini. No, non vedi i vicini, i partici, queste fette, un'occhiata, un'occhiata, un'occhiata. Ne sono unosuper di ruolo. Bravo! Bravo! Hermani, voi vedi! No, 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 minnowi. Segui, scusi! No, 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 ma non tutti. Ne sono le stridenti, ma StradCloud, per questo si sa mai. Non ti senti skerbatese. Svegli, si va Svegli, si va Svegli e dici Svegli Svegli Sì, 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 sì. 1 parte, 1 parte, 1 parte. 1 parte, 1 parte, 1 parte. 2 parte. 9, 6, 6, 7, 7, 8. 3, 6, 7. 6, 8, 8, 8, 9, 10, 1 punto. un trucco va che c'è l'altro 5 3 altri di aerografia 3 4 5 4 3 3 4 5 4 5 5 5 5 5 6 4 5 5 4 5 5 5 5 5 5 4 5 7 7 7 7 7 8 7 8 8 9 9 10 10 10 13 14 14 15